estava guardando, e o batito deu-me o bambino sul, monitor. E o puntino regolare che, vibra come um piccolo tamburo dentro de mim, quando lá doutoressa spentulo schermo, non dito niente subito. Abbassato lá, mano come, se abbassa lá vossa in chiesa, poi si è voltata, verso de mi congli oschei, pieni di che aria che non, si compra, né, si finge, elio sessone. Per lá, verità, Daphne, dito, e lá parola-me e caduta. A de doço come se fosse piombata dal sofito. Devi laciar-lo, age unto, adesso, mas o resto, e o senso completo, e o motivo menos, me é arrivato, solo qual que secondo dopo, como se um eco lenta fosse se volata dentro lá, me atesta. Per um instante tudo eu, mondo se redato aquel, monitor espento, e ao rumore del mil, respiro. E o batito não se sentiva pi, solo, era uma promessa, uma escomessa, uma coisa fred ao che qualcuno, olha improviso, disseva che, non poteva pi, esser conservata, insieme a me non e che non fossi preparata, agli imprevisti della vita. Avevo passato mesi alleghieri, consultari, chiedere pesi di informazioni a specialisti, ma la paura não era per la salute do bambino. Era per il significato dela, parola che quel médico aveva appena pronunciato, laciarlo, e quel laciarlo não era solo uma richiesta personale. Era um ordem maral che veniva dalla stanza stariel de uma clínica da Venon se para la quaer legheiro. Sono si volata indietro, nella mia testa, a tutto quello che era successo prima di quel giorno. Não era uma tragédia. Che era venuta dal nulla. Era stata costruita, matonsino dopo matonsino, in modo cus, elegante che nessuno avrebbe mai sospettato. Se aí eravamo conheciuti ao gala de beneficenza de um macio, Louis Grant Mercer, elegante, divertente, uma voce, che sapeva, davi meter la giusti pause. Mi aveva fatto ridere, mi aveva fatto sentir, vista. Se era qualcosa de calcolato in come se avicinava. Regali che apparivano, ao momento justo, complimenti che sembravano. Studiati per creare intimità, iulo. Ci amavo amore. Ora vedo che era uma cenografia, ma allora, tre, e bicchieri di vino, e sorrisi. Non se era niente altro che. La sensazione di camminare su una strada nuova con qualcuno che ci teneva per mano. E o cortejamento é stato lento ma deciso. 3 mesi dopo, eravamo fidanzati. 6 mesi dopo, sposati in uma villa che profumava de peony e carta nuova. E o matrimônio é diventato uma combinazione de spettacolo e estratégia. Um prenuptial bem escrito che o acetato, ingenuamente perché pensavo, fosse prudente. Não um documento che avrebbe potuto servire come aratro per dissodare-me. E tutto se hai, che possedevo. Se era uma clausola che, allora, me era sembrata perfettamente normal, uma specie de clausola de infidelta, che prevedeva perdita de alcun tutele in caso de tradimento. Me lo aveva spiegato il suo avvocato, com parole morbidi. Lui sorrideva in modo che sembrasse uma formalità. Não ebbi motivo de domandei, pois sospetti, pois dubi, lá nostra casa, e viaggi, e progetti, tutto sembrava costruito su un suolo solido. Fino all'arrivo della parola che avrebbe fatto crollare la faxiata infertilità maschile. La diagnosi era stata un pugno, ma non uno che ti frattura per sempre. Uno che ti sveglia, ti costringe a riorganizzare i mobili della vita. Grant e io ela bibiamo. Affrontata insieme, ucus era passo. La celta de procedere com LVF sembrava naturale. A estrada logica per arrivare a CI. Che volevamo uma filha, uma família. Era lá, coisa che avevamo pianificato. La cliniche, se ai rano acouto com broxo, promesse, misurate, e,
procede Shei, sembravano, imparziale, come macchine. Abbiamo firmato consensi, accettato protocoli. Pagato, sum, che, mi sembravano, allora, la cifra de uma seconda, alto, $30 per il. Ciclo principale, $15 per. E tratamento. Aggiuntivi. Uma cifra totale Shei saliva fino a $50, contando, e, passague, e, la medicine. Não, o mai pensato pi, de tanto ai contante che escorrevano trei, la mani, de um secretário administrativo. O ai, 280.000, dolari, menos no. Não, 60.000. Quella cifra não é, que $180,000, la cifra Shei, o scoperto poi. Legata a una série de pagamenti pei, grande, come se ai fosse sempre stato qualcuno, Cedio cavasse um tavolo diverso. E segnali se aí sono sempre stati. Maio li, o trasformati in spiegazione affettuose. E o telefono esquilava de note, e Chei Lui silenciava com um gesto rápido, una mano Chei cercava de proteger, e o display. La ricevuti, comparivano sparse, hotel lontani in, citadav non avevamo, mai organizzato viaggi, scontrini anonimi, uma carta de crédito usata em modo estranho. Quando chiede a uma pessoa se sei qual coisa che não vá, a sua resposta pu, esser, um poema matone. Granting par, a costruhai, muragli, de gentileza, stress do lavoro, de seva, sopi, riunione, e eu, che volevo credere, accettavo, pois se ai sono state cose pi, concrete, richieste de ave, accesso em mai contiper, gesti, insieme, la spese, e o suggerimento, che forse dovevo meter tudo in trust. Per, proteger entrambi. A volte me parlava, del hereditar, de minha madre, um patrimônio cheio, o sapevo, existeva e chelui, com discrezione, mi suggeriva de meter ao riparo per nostri figli. Lá, sui parole? Sonavano sempre come attenzione, não come calcolo. Ma in molti moment, picol frase, um modo de guardar-me, quando parlavamo de denaro, qual cosa dentro de mim se rigidiva. E pois se era lá sua missisa com ele assistente de clínica, um rapporto cheio lui definiva, profissionale, e cheio o respinto per gelosia come um veso inutel. Não o mai pensato. Che ele assistente, potesse esser, la tessera de um mosaico criminale. Lá notinquei, finalmente o deciso de não fingere pi, não è stata uma rivelazione cinematografica. È stata la sama di tanti piccoli o trovato um e-mail, mentre cercavo. Dei documenti sul mio laptop, uma cancelazione fatamale, um messaggio alla sua segreteria. Dave-se parlava de um donatore convenuto, com um nome che non riconoscevo. L'e-mail era criptica, ma conteneva um número de referimento dela clínica e una sama. $15, come, compenso, o guardato eu mil, telefono, o sentito eu quavi bater. Lá, stessa sensazione Shei. O avuto davante, ao monitor espento, solo che era pi, lento, pi, lucido. Non volevo soccombere ao panico. O salvato tutto, o fato screenshot, o respirato e o deciso Shei. Avrei raccolto, prima la prove, poi la parole, e in quel periodo Shei, la figura della dottoressa Claire Brennan, e diventata um pilastro inatteso nella mia vita, não era lá tipica medico empatico e carismático, de cui se leg nel story, era metodica, austera, com quel tipo de mani, cheissano e choro mestir, quando lá o raccontato che avevo trovato quell'e-mail, lei não mostrato sorpresa, ma nemmeno freddezza. A spento o monitor, e me preso, permano menos não, nel senso vico, ma nel senso de orientamento. Daphne, dovremo parlare lontano dal corridoio. Mi portata in una,
stanza piccola, imbotita de documenti e certificati. E ele mi raccontato qualcosa chei, fatto crollari, l'intero edifício costruito attorno ao mio matrimonio. Mali, l'infermiera, aveva parlato. Ha confessato di essere stata pagata per sostituir campione. Ha descritto come, in una notte, fosse stata contattata da qualcuno che rispondeva alle istruzioni di un account anonimo. Saldi in contanti lasciati in uma borsa dietro la sala conferenze. L'impegno de não dir nulla. La promessa de $3 per rio. Silêncio. Poi, quando la coisa erano andate avanti, la cifra era aumentata per coprire de complicità $30,000, $50,000, some che cadevano come pioghi quando nessuno guarda. L'embriologo, mi dito la dottoressa, era stato corrotto menos non pi, com uma mazeta, ma com piano, assessi manipolati, numeri de intradérmica, che venivano scambiati, e meio compromessi, se erano ricevuti, numeri de transazioni, e nome che si ripeteva, Derek Sykes. Donatore, pagato. Uomo che aveva preso saldi per dare o próprio esperma. E che poi era sparito. Nel mondo degli account anonimi. Quando Claire tirato fuori la busta com la copia dell'email e la ricevuti, o sentito nodo salaire dalla, gola alle estômago. Não era soltanto uma faccenda amaral, era tecnica e materiale. Se erano ricevuti de pagamento per $3 lasciate in contante, poi pagamenti pi, ciclici che salivano fino a $30. Se erano e-mail, dava-se parlava de compenso extra e de coperture administrate, da pagare a personale específico. Se era persino uma comunicação interna dela, clínica com um codice, che correspondeva a um account de deposito in contante. La mappa dei saldi era abbastanza chiara da far girare la testa, piccoli pagamenti, poi são pi, grande per sistemare bat, quindi impegno pi, profondamente criminale che aveva permesso a qualcuno de manipolare e o processo de fertilitar, quando lá dottoressa dito Lussouchi é coinvolto. Lá minha mente esse volata dallo stupore alla dia pálida. Dopo aver ascoltato, non o piano. È stata uma specie de silêncio freddo, uma lucidità che te mete um casco e te fa funcionare. O sentito lá rabia transformar-se em mojo operativo. Lá necessitade ordinária. Catalogare, assicurar-se, te nulla, andasse perso. Clare mi passato, uma lista de elementi che avrebbe potuto consegnare. Registrazione de videocamere interne, não ovunque. Só nel zone administrative, log de acesso ao freezer degli embrioni, copie de e-mail interne. E lá confessione escrita de e-mail. O tonuto tutu trei, la mani come se fossero, pesse de puzzle che, finalmente cominciava a haver uma forma. Stato L. Che o capito, eu vero, piano. Che Grant aveva em mente. E não era, la mia. Eliminazione o Tradimento infantile. Era una. Estratégia per consolidare potere finanziario e possedere uma linha de descendência. Che potesse esser usata contro di me. Em modo legale e econômico. Io, prenuptial e la clausola de infidelta assumevano, rolo de versos se avessi scoperto chei, la prole não, era geneticamente mia, secondo a piani do marito, se ele hereditar, e, bene potevano, esser caiamate in causa sulla base de una mancata verità, biológica, tudo, diventava gioco a sama zero, senterrer clari parlare, de contabilità, e pagamenti, mi fatto vedi. Grant come, regista che aveva escrito, a tavolino ogni scena. Non credo ali, rivelazione che, arrivano, tutti insieme, com fanfare luci. La mia è stata fatta di piccoli, elementi che,
insieme, formavano uma linha. O cominciato a meter insieme la cronologia. Quando erano stati effettuati, e pagamente, de $3, quando la cifra era salita a $30 per contenere, e o silêncio de pi, persone, e $50 chei, comparivano in un conto, separato come, spese straordinarii, ogni sama era uma tessera cheia de seva. Non è stata uma moça de impulso, ma uma campanha. E, quello che pai, mi jalato, era il fato, che alcuni. Dei, pagamente avevano, come destinatário conte collegati, alla società di grande, non lo imaginavo, come ladro de projeto, romantice. Lo vedevo, ora in, uma luz pi, nitida. Uomo che aveva planificato de acquisire non solo, bene mala, possibilità manipolare, uma relazione dai confini pi, intimi. Olha improviso, com a documentazione davanti agli occhi, o capito quanto fosse stata inconsapevole. I biglietti d'hotel, la ricevuti e messaggi cancellati, la segretezza sulle finanze, tutto andava letto come pedini, em una escacheira. Não me interessava pi, solo trovare de aveva. Tradito, la mia fidúcia, com bacio. Volevo, dimostrare, che se era, stata, uma fraude, organizzata. Non per vendetta, ma per proteggere mia figlia, e la nostra dignità. Il giorno dopo, quella stanza piccola e piena di carte, o chiamato mia madre, Vivian, é uma dena che não mostra, facilmente de beleza. La verità, etiie, stata io. Mio primo, avvocato Maral. Quando lá o spiegato quello che sapevo, menos com ordem. Senza esagerazione, lei risposto come nessun altra avrebbe potuto, cominciato a ricostruire uma estratégia de supporto familiare. Non voglio che esta coisa, consumi la tua vita, dito, mal a sua voce. Aveva io, tono, de chissá, condurri uma battaglia. Quando eu terreno, eu te não sapevo, che avrebbe, usato la sua experienza, menos anni, de negoziazione familiari. Um piccolo retaggio, de conhecência legale, pertence, insieme, uma rite de protezione. O sentito eu, peso sollevar-se um pouco. Não perchei, a verità, fosse menos grave. Ma perché, não era o pi, sola reguela. O encontrato lá, mia avvocata, Sandra Kowalski, uma dana com frase tagliente, e uma pratica profissionale che, profumava de responsabilità, senza promesse, senza triunfalismo. Sandra suggerito de procedere com cautela. Raccogliere prove, testimonianze. Ogni ricevuta, ogni e-mail, nessuna exposizione pubblica precipitosa, mi dito. Preservare, e o materiale, avviare richieste, formali alla clinica per i registri, preparare um dossier che potesse esser, presentato ali, autorità, competente. O preso apipante, o segnato ladete, o chiesto, a Sandra de non parlare com nessuno, finché não avessimo avuto um quadro completo. Não volevo che questo diventasse uno spettacolo mediático. Volevo che fosse uma catena de fatti. E, stato, a quel punto che, o deciso de ingaggiare investigatrice privata. Rosalind Weaver è stata raccomandata da una conoscente che aveva avuto un'esperienza difficile con uma fraude imobiliária. Ex-detective Rosalind aveva, que che, não perdonavano no lar, e una calma chei. Me recordava lá dita de chissá. Aprire uma serratura sensa, escassinare la porta, laudato la lista de nome, documente e sospetti, male, l'embriologo, Derek Sykes, e pagamente, ai conte. Lá o dato a che o file com. Lá e-mail che avevo, trovato sul mio laptop, Rosalind M8, senza stupore, era lá sua língua. Nel tempo che, rabibiamo passato,
a lavorare insieme o imparato a riconoscere la differenza tra la rabbia che brucia e la rabbia che ordina, quella seconda e o teu. Insimei a Rosalinga Bibiamo cominciato a delineare la cronologia. Precisa dei pagamenti. $3 que $30 per um acordo, $50 em um conto de cobertura e o grande fluxo de $180, che em qualquer modo recursiva pagamenti. Minori in una, trama pai, ampaia. Ogni cifra era registrata. Ogni deposito aveva intradérmica. E quei numeri de transazioni sono diventati la lingua in cui la verità si poteva esprimere. Mal iniziato a parlare pai, liberamente quando saputo che non sarebbe, stata lasciata sola. Sei raccontato de come all'inizio avevano dito che se trattava de gestai piccoli errori e che i pagamenti servivano a risolvere imprevisti amministrativi. Poi, quando la pratica era diventata ordinaria. La erano state fate, promesse pi, grande per assicurarsi, e o silêncio sul cambio dei. Numeri intrademica. Ela embriologo, tremolante, relaciato, uma dichiarazione in cui confermava de haver manipolato e campione dietro istruzioni precise. Modo de etc. Registrazione manuale alterate. Sistema de escambio che prevedeva acesso não autorizado ao freezer d'Avgli, embrione, venivano conservati. Tutti cose che, prese singolarmente, potevano sembrare, piccolo, irregolarita. Prese insieme, erano eliosatura de uma fraude. Durante ogni encontro com a clínica, eu sentivo la responsabilidade de interpretar quei documenti, não come prova em sé, ma come índice de desegno pai, o escuro. Quando chiesto a clare se poteva contare su registrazione video che mostrasse o movimento strano vitino ao freezer. Leixe isto tempo, e discrezione. Sapeva che, se qual cosa fosse trapelato male, avrebbe potuto esser controproducente. Era stata lei, in quella stanza, a dirmi che sarei dovuta agire com freddezza, não com clamore. Não perché la verità fosse meno dolorosa. Ma perché la verità, come ogni buon cosa, richie de cadenze, se era o que, e o lato humano dela, história de Eric Sykes, e o donatore pagato, não era nela, condicione de herói romântico. Era homo, a quei era stato offerto denaro, non la promessa de criar una família. Derek aveva avuto problemi economici, se erano traxi de conte corrente com sanii, de prelievo frequente, piccoli introiti che non corrispondevano a lavoro fisso. Rosalind, comese discrete, era riuscita a risalire ao suo indirizzo de qualche anno prima, e a paio de messagens cambiati, com a clínica. Não rabibiamo mais cercato de construir intimidade, com dari que não era, mil objetivo. Volevo solutie, la verità, emergesse comiteio, não come pretesto, per uma guerra emotiva. Com eu materiale davante. Qual cosa de novo, cominciava a prendere forma nella mia mente. Não uma vendetta espetacolare, ma piano misurato per smasherare, in modo che nessuno potesse pi, mettere uma mano sul futuro de minha filha. O passato note, a redigere list, a controllare date de pagamento e a schiedermi perché grant, avesse pensato de farlo cusso. Forse creduto, cheio, denaro, potesse. Comprare e o silêncio. De persone vulnerabili. Forse não, aveva pensato. Ai legame, che vengono, costruite, giornal, dopo, jornal, fate de cura, de popipate noturni, de panoline e de esguarde. E o supiano sembrava basar-se sua idea, che lá, biologia potesse, esser uma, mers. E o invésio cominciato a pensare che esser mai, não sarebbe mais stata solo una, questione de DNA. Se era poi, la questione dela. Festa, nela minha testa,
come um piccolo sim che, não volevo far, crescer e machê, sare bebê, stato util, enato, um piano. Uma festa pública, davla persone che contavano, saremo state tut, presente, parente, amici, colleghi, um luogo in cui, la verità poteva esser, pronunciata, com documento in mano e testimoni vicini. Não avrei gridato, não volevo che diventasse uno spettacolo crudo, ma volevo che sei fosse uma scena in cui a fatti potessero ser esposti davanti a chi aveva sostenuto la menzogna. Sentivo che festa poteva esser uma forma de justiça domestica. Uma plateia de persone che conoscevano e o nostro volto publicar e potevano vadir la differenza tra immagine e realtà. Não era ancora e o momento per il confronto. Prima dovevo esser certa. A veritude latesser. Sentivo che se avessi accelerato qualcuno avrebbe potuto spargere menzogne o far sparare prove. E la prove principali erano ele, imbuste che clare mi aveva consignato. Ricevuti, e-mail, numeri de transazione, la dichiarazione scritta de mail, e o file com, e o nome de Derek Sykes, a log de acesso alterati do embriologo. Tenendo que calcarte la mani, o sentito uma responsabilità nuova e tremenda. Não se tratava, solo de mim e deu mim o matrimônio. Se tratava de proteger uma vita che não aveva ancora visto e o mundo. La lucidità não é sempre fredda. Dei lampi de calore e espesso se exprime, attraverso l'ironia, come valvola de esfogo. Recordo de ao ver sorriso, em modo amaro, pensando a quante volte. Prima che iniziasse a dubitare. Avevo preso per buoni quei gesti de generosidade grande. La rose, ai weekend, la conversazione lunghe fino, a not fanda. Tudo sembrava parte de um film costruito, da um registro metodico, ma proprio, quel sorriso amaro, mi dato la forza de continuare. Non volevo che la mia vita fosse decisa. Da un uomo che valutava lá, persone interminai, finanziari. Sono passati giorni, poi settimane, Roselinde continuato a scavare. Clare preservato e documenti, mali e, embriologo, hanno rilasciato dichiarazioni che dovevano ancora esser formalizzati. Io, tra una visita e altra, o continuato lá, ecografie, ascoltando il batito del mio bambino, come se fosse lá a prova vivente de uma promessa, che doveva esser difesa. Ogni volta che entrava in quella stanza, pensavo alla dottoressa, che aveva spento e o monitor. La sue parole me rimbombavano nella testa, devi lasciarlo. Não era um imperativo de quare, ma um monito de sopravvivenza. La vita, per non, si ferma. Per la, indagine, sei, sono appuntamenti. Acquisti per la stanza do bambino, nome da siglere chei, suonino, benà, indio lingue. Trei la carte, o cominciato a inserire, a che desideri, piccoli e quotidiani. Uma copertina chei, fosse abastanza morbida, um peluche com ausquei, troppo grande, uma lista de nome, chei nessuno, avrebbe, dovuto, toquer. Era il mio modo de ricordare che, a che in meso ao caos. La normalità existe. Volevo che coexistesse e o piano de justiça com a cura cotidiana. Uma cera, mentre riponevo, a buste com a prove, em uma caçapanca. Rai Civete, um message anônimo, uma foto de uma busta com salde, getata vitino a um cestino daitro la clínica. E o message não aveva parole, solo ela imagem, era um avertimento. Me venaturei, pensar che fosse um modo per farmi capire che, qualcuno não, era contento do meu interesse. Em vez de farmi piegare, la foto me rezo,
prudente. O informato Rosalind e Sandra. Abbiamo deciso de aumentar a sicurezza do materiale e de altro materiale em mio possesso. Se qualcuno pensava de blufe e o non volevo esser ele agnello, e que nella piega triangossia e organizzazione la mia capacità strategica e imersa. O iniziato a mettere in filaglin inviti per la festa che immaginavo non come celebrazione, ma come ato deliberato de transparenza. O individuato e o momento justo non troppo presto, non troppo tardi, volevo che fossero, presenti persone che potessero, testimoniare, amici che pensavano de conoscer-se, e persone dela, clinica che avevano, dato io, consenso a parlare. In testa avevo, guia eu copione, parlare com calma, mostrare documenti lasciare che la prove parlassero, non volevo che fosse uma vendetta personale, ma esposizione della verità davanti a uma comunità. Che, in un modo une o altro, aveva partecipato alla nostra vita. Eppure non tutto era deciso. Serano ancora fili da tirar. Volevo te mondo. Vedesse lá a diferença tra uma mãe. Tei se prende cura e uomo che cercato de monetizare la paternità. Volevo che mia filha crescesse in un ambiente dável respeito, fosse pi importante del sangue. Non lo dico per dietórica. Lo sento. E, in quella sensazione, se ela forza che mi accompagneta. Nel settimane successive, quella notte, tornando a casa, o pensato ao monitor, spento, e alla voce de Claire. O capito che lei non mi aveva chiesto di divorziare per ritorsione o per giudicarmi. Mi aveva chiesto di agire per proteggere o futuro. Ok, se ancora não conhecevo tudo, sapevo che e o divórcio. O almeno, ele allontanamento da Grant, sarebbe stato inevitável. Será uma barreira maral che. Uma volta atravessata, non potevo fingere de ignorare. Era uma decisão che avrebbe avuto conseguenze, certo, ma era uma celta de cura. O posato lá a testa su cucino e per lá a prima volta dopo. Tanto tempo, o sentito una calma diversa. Não la quiete del ignoranza, ma la calma de chimesso insimene pesi e sacheitrei. Pouco dovrà fer qualcosa de pi, te raccoglerli. O pensato a come sarebbero state la matine com uma bambina che non conheceva, né, e piani, né, e tradimente, e o deciso che, la mia, priorità, sarebbe stata lei. La, verità, avrebbe dovuto esser, riconsegnata ao sul posto. Com ordem, non sapendo, ancora come sarebbe finita, o escrito uma, lista, nome de testimone, documento mancante, pante da verifiquer. La lista finiva com a parola festa. Não era ato teatrei, ma uma celta pratica. Esporre la verità quando avevo la certeza. Che, sarebbe, rimasta, impressa. O chiuso gli, os que sapendo che. Dó l'altra, parte dela citar. Grande continuava lá sua vida, como se nula fosse cambiato. Forse sospettava qualcosa. Magari, no. Magari se sentiva intoccabile. Ma ormai avevo imparato a non misurare lá. Mia vita suli, illusioni cegli, altri costruiscono, su di sei. E o giorno dopo. O aperto lá caçapanca dava avevo messo lá, buste com e documente. E o sentido trei, lá mani o frédido dela. Carta, se era uma foto de gravidança, alcune, strate conto. Ricevute, contrassignei, com $30 e $50. E-mail chei riportavano, intradérmica de transazione, e lá a firma digitale de mailing. Um documento, che confessava de haver ricevuto. Pagamente em contante. O infilato tudo in uma cartelina. L.O. messa nello.
zaino, e sono, o cita. Per incontrare Rosalinda. La estrade me sembravano pi, net, como se eu mundo se fosse todo um velo. Não era o pi. La dana Chei sorrideva ingenuamente ao gala. Era uma mãe Che, defendeva eu futuro. A la fine del encontro com o Rosalinde, o preso um átimo e o guardato e o mil, riflesso em uma vetrina. Vedevo, uma dana estanca, com o que segnate dali noite in bianco, mal que com uma determinazione nuova, come uma armatura solta. O sorriso, uma esmorfia corta, e o dito, a mistessa chei, qualunque cosa sarebbe venuta dopo, avrei custodito la mia celta com cura. O pensato a lei parou-lhe de minha madre, e alla voce dela doutoressa chei, espento e monitor. Diu voce de verse. Macan, o stesso tema. Protegere. Ed era L. Nel silêncio. Che segue uma decisione. Che o cominciato. A preparare. Gli o time. Dettagli. Non per dare spettacolo. Ma per fer giustizia. Non so ancora coisa cadrà alla festa, né? Come reagirá Grant quando lo stesso mondo che lui aveva manipolato smetterá de esser cúmplice. Mas sou che, o imano, documenti che, parlando chiaro e persone che reno, deciso de testimoniare. Sochetré, pochissimo, dover, o siri, allo escoperto. O messo lá, cartelina, nello zaino, o controlato una, volta ancora, e o nome secreto, su faglio. Derek Sykes. O escreto eu, nome suuna, lista. Acanto a meile e o lembriologo. E o chamato Sandra Perdi cheiravam. Pronti a compilare la domande formali alla clinica, non possiamo ancora parlare de arresti o de sentenze. A strada é lunga e incerta. Ma la direzione e chiara. Esmacherere, protegere, ricostruare. Mentre lá se tá fori, continuava lá sua routine, e o respirato a fundo e o pensato per lá. Prima volta come, sarebbe stata lá, vita dopo. Não avevo risposte definitive. Avevo per, um projeto de verità, e quella verità avrebbe iniziato. A parlare in luoghi dav, prima se era solo silêncio. La festa era fissata per un sabato pomerigio de fine giugno. Um giardino piccolo, macurato. Lucínia pese Trey Rami, Tavoli, com Tovaglichiari, e aria che doveva suggerire normalità. Era uma normalità che io avevo, certo come palcoscenico, niente urla, niente insulti. Sol persone che avevano, visto la nostra facchisata, e che, ora, avrebbero ascoltato ai feti. Avevo costruito lá, lista degli convidati, com a stessa cura, com cui, avevo montato, il dossier. Amici stretti, colleghi, membri della famiglia, alcuni vicini che avevano assistito a cena compliani, e soprattutto alcuni del persone che avrebbero potuto testimoniare, Claire, Roselin, Sandra, Mali, l'embriologo. Não avrei exposto, persone che non volevano, parlare. Avevo, chiesto, lá. Loro presenza com discrezione, spiegando che se tratava de uma riunione privata e che seai sarebbe stato um momento per parole importante. Serano decorazioni, mini cupcakes e um tavolo campi coli regali coperti da uma tovalha. Uma chana de festa. Exatamente sei, chei. Serviva per attutire la sorpresa, quando avesse colpito. Grant rivato, irritado. Com, eu, solito, sorriso. Chenel, tempo aveva. Cambiado, sfumature. Prima era calore, ora aveva qualcosa de calcolato. Come, chissatie la própria imagem. E ancora, funzionale. A estreto mani, parloto com a gente. Scherzato. Não o sentito in lui, e o mínimo turbamento. Forse credeva, cheio não avessi. E o coraggio, dispor niente in publicar. O forse pensava, davvero che,
lá sua rite de protesione fosse abastanza, forte da sorbire qualsiasi colpo, e stata uma convinzione costosa. O impiegato la prime, ore a salutare gli ospiti, a ridere de alcuni battuti banali, a controllare il telefono, come se, ogni tanto, dovessi assicurarmi che tutto fosse ancora ao suo posto. Rosalinde me mandava piccoli segnali, no sguardo, seno. Sandra era seduta vicino alla porta, com a postura de si sa qual eu confine fra uma parola che salva e uma che rovina. Claire sembrava estranamente rilassata. Aveva sempre avuto e o volto. Disci visto troppo per esser sorpreso. Ma quel pomeriggio se era uma luz diversa. Nei suoi occhi, uma chiarezza che mi faceva bem sperare. Avevo preparato discorso breve e asciutto, ma prima de parlare volevo chei, la persone capicero chei não. Se sarebbe trattato de uma resa, dei conti personali, non volevo che nessuno soffrisse per spettacolo. Volevo che ai fatti emergessero, uno per uno, come Pieter Sucoi se poggia uma costruzione. Quando preso eu microfono, se è stato istante de silêncio. La musica se abbassata, qualcuno posato eu biqué. O sentito eu batito del mio bambino dentro, come uma base rítmica sotterrânea, e o capito che era ele, com me, presente. A che se não, ancora nato. Grodzi, a tutti per esser venuti. O dito, com voce ferma, que esta é uma festa, lu, sou. Mas se é uma coisa che, devo dire, per aspetto verso chie, que é per aspetto verso uma. Vita, che, verrà. Não é semplice, e non è personale. E la verità, che sciede de esser raccontata. O posato e o discorso, e o strato la cartellina. La persone si sono avvicinati senza fer domande. O aperto lá prima busta e o mostrato lá prima ricevuta. $3 em contante, annotata come, compenso, la si attindium, uma bolsa da etro, a clínica, o fato escorrere lá, copie del e-mail, o passato ai presenti gli screenshot del transazione. $15 per Donatore convenuto, poi note che parlavano de compensi extra. Verso personale amministrativo, la lista del sunchei salivano fino. A $30, e poi line che indicavano $50 come. Spese straordinari udito e numeri uno per uno, não per far rumore, ma per che la concretezza. Dei saldi togliva poesia alle scuse. La reazione è stata lenta, prima e o mormório, poi una domanda dal fondo, ma questo scilufato. O indicato Grant não era gesto teatrei, era ato de chiarezza. O spiegato, com calma, che não se tratava solo de pagamento. Se erano e meio com, intrademica clinice. Você, sui log, de acesso ao freezer, e ricevuti, firmate. O raccontato de come mail, sato la pressione di coscienza e dopo la promesse di protesione, avesse consignato uma confessione scritta, de come l'embriologo avesse ammesso di aver alterato et, chat e registrazione, de come uomo chiamato Derek Seitz avesse ricevuto. Compensi per, fungere, da donatore in cambio de denaro, o mostrato lá firme e numeri de transazione e messaghi, o pronunciato la cifre, $3,000, $15,000, $30,000, $50,000, e o fluxo PIN, grande $180,000. Che nella reconstruzione, risultava come una samache, aveva coperto pi, movimenti, ogni volta che, pronunciavo una cifra, vedevo qualche, volto contra si. Non tanto per il denaro, ma per quello che il, denaro, significava in quel contesto. Poi, o chiamato mail. Lei arrivata, ao microfono com mani,
tremante che, nascondevano, l'età e la stancheza de chi portato. E o peso de segredo. Adito pochei parole, lucide e sincere. Descrito come fosse stata contatata. Come avesse ricevuto saque de denaro e istruzioni, come se fosse sentita spinta dalla paura poi, col tempo, dal rimorso. A amesso de haver preso $3. All'inizio per favore chei. Lá avevano dito sarebei stato uma soluzione, ma che poi la cifra era salita de conseguenza e che la pressione erano diventate sistematis, quando finito, qualcuno trattenuto, eu respiro. Non se erano applausi. Se era uma tensione che assomigliava a rispetto per il coraggio. Ele embriologo é arrivato dopo. Volto palido, e parole, misurati, a spiegato, com frase tecniche, ma comprensibili. Ceserano registrazione, manuali che non corrispondevano, agli intrademica, eletronici, chei, alcuni campioni, avevano, avuto etichete, alterati, e chei, movimenti neu areia do freezer eronistate, registrate senza a correta, autorizazione, a consignato uma copia dei log, che collegava certe manovre a date, e orari, precisi, o fato, scorrere quei fogli, sultavolo come prove, non per inchodere la vergogna. Ma per dimostrare sico, non si trattava de errore occasionale. Era stata una série de interventi orchestrati. A quel ponto chiesto, a grande, se volesse parlare. Attentato uma replica, discorso studato, che sembrava vaniere da uma sceneggiatura. Parole de stupore, affermazione de innocenza, nulla de concreto, adito chei avrebbe collaborato com a autorità e chei sei sarebbero stei spiegazioni. La persone lo ascoltavano, qualcuno scuteva la testa, e o restavo calma. Sapevo chei gli, avvocati diurno e naturno avrebbero, cercato de minimizzare, ma o coro, dei numeri não. Si sarebei spento. Se erano, la ricevuti, lá e-mail, lá firme, se era lá confessione de male. Se erano e log, nel meso dela tensione, Rosalinde mi sfiorato la mano e mi messo biglietto. La polizia era pronta. Siamo andati in procura ieri mattina. Mi aveva scritto, i documenti sono stati valutati. Abbiamo ottenuto mandato de arresto per fraude e manipolazione dei processi clinici arriveranno ora, apenas se aí sarà movimento significativo. Não posso descrevere. L'emozione, come trionfo perché, não era acetata de humilhare. Era piuttosto, e o sollievo de aver messo, e o peso dela prova nel mani giusti, e o sollievo che, daí o sopir che, la comunità dela. Leg pu, intervenaire, quando sei sono fati documentati. Quando alcuni agente sono, entrati nel giardino, sei stato frúcio de surpresa, che non, e esploso em urla perché, nessuno sapeva, exatamente cosa stava per succedere, gli uomini, in divisa, hanno parlato con Sandra, hanno letto alcuni documenti, poi si sono avvicinati a grande. Lui, protestato. Cercato de rassicurare. La gente, ma la natura della acus e la materialità del prove hanno tolto, efficacia ali suo parole. Ele arresto e stato fato senza violenza. Gli agente, gli hanno messo la menete e lo hanno accompagnato via o seguito tutto com uma distância estranhamente composte. Não era o felice. Nel vedir, qualcuno amanetato, ero semplicemente ferma nela, consapevoleza. Che una vita. Che ancora non, conheceva nula, meritava, de esser difesa, dopo ele arresto, e o giardino, e rimasto, in una, sospensione chei, lentamente cominciato, a se oglies, alcuni ospiti, sine sono,
andate, altri sono rimasti per aiutare a smaltare l'imbarazzo. Sandra si è seduta accanto a me e mi stretto una mano. A ditadura come sempre. Non possiamo dichiarare colpe, ma possiamo dire la prove sono consistenti. Dito, o minuto. Nel corso dell'ora successive l'autorità. Hanno formalizzato la accus, hanno richiesto documenti alla clínica. E la notizia cominciato a filtrei. Não o cercato la ribalta mediática. Era o Pi, interessata cheio materiale, fosse archiviato corretamente. E c'è la persone, coinvolte, non venissero la siate, soli, nei giorni c'è seguirono. La mia vita è diventata un ponte trei e tribunali, e colloqui com e publici ministeri. E lá a cura quotidiana, per lá, bambina c'è cresceva dentro de mim. Rosalind continuato a escavare. Conti bancari, transazioni, e-mail, testimoni c'è, fino a quel, jornal avevano, avuto paura de parlare. Abbiamo consignato, tutuale, autorità competente, e abbiamo collaborato, come richiesto. La clinica iniziato, indagine interna. Alcuni membri do personale sono stati sospesi in via cautelativa mentre si definiva la portata do dano. Claire continuato a seguir lá, mi ecografia. E ogni volta cheio incentivo. E o batito era come, ricevere promemoria dela. Responsabilità, che avevo. Preso, não era o Pi, solo uma parte ofesa. Era la custódia de uma vida. Grant cercato de resistere. Isso ei, avocati rano, ventilato, teori de complote, de manipolazione del prove, de errore giudiziario. In privato, per, alcun, persone, che lui, credeva. Visem, rano, cominciato. Aprendere la distanze. Ai conte, aziendale, sono state, examinate. Alcuni movimenti. Risultavano collegate, a entità, visem, alla sua empresa. Questo, não, eu luago per raccontare. Ogni passo de procedimento. Che, appartiene, alla esfera, giudiziaria. Seai sarebbero, troppi documenti, e troppa precisione, che não, mi competono. Posso per, dir, che, eu mil, objetivo, non e mai. Stato annientar, uomo, era proteger, la mia bambina, e ristabillare, la verità. E stato in quel periodo che, o imparato há de appresare, é l'economia del silenzio, non quello che, nasconde, ma quello che, conserva, o smesso de parlare a vanvera, com persone che non servivano, la causa, o laciato che Sandra, e Rosalindes disseram, la parte legale. Che Claire, se ocupasse dela, mia gravidanza, e che mia madre, se ocupasse de mim, modo pratico e tenero. Viviam trascorso com mea ultimi settimane prima dela nascita, estirato lá, tutine, parloto, com firmeza, dei dettagli pratici. Celto per, mi alcuni, fornitori, e reimpito, la casa de Cibo, che profumava de casa. A volte mi svegliavo durante la notte, e la vedevo, seduta, in cucina. E o volto iluminato dalla luz del frigo, mentre ricontrolava la lista del cose da fé. Lá sua presença è stata uma rite reale e cauda. Se ai sono state. Atemi de vergogna, certo? Pensava ao modo em cui, em passato, avevo difeso il mio matrimônio, come se difendessi una pergamena antica, pensavo ali risorse, che avevo speso, fiducia, denaro, posinza, ma la vergogna, perso forza, quando visto la braccia de mia filia mover-se dentro de mim, quando sentito eu su piccolo piede battere contro la costole. O senso de protezione, vinto sua umiliazione. Quando finalmente abbiamo firmato la separazione formale, Sandra curato ogni dettaglio.
la protezione dei mai bene, la tutela della mia posizione genitoriale e l'esecuzione del clausole previsti dal prenuptial grante aveva proposto anni prima e o documento, che tempo me era sembrato, una formalità prudente. Aveva ora tutta un'altra lettura. Quella clausola de infidelta, che lui aveva voluto inserire, não avrebbe avuto lu stesso effetto se la verità biologica fosse stata manipolata. E o divórcio se é concluso rapidamente a mio favore, non per uma vendetta, ma per una série de accordi che hanno riconosciuto a realtà dei fatti e la necessità de meter ao primo posto e benessere della bambina. Não entro nei tecnicismi legali, dico solo, che Sandra lavorato, com eficienza e che o potuto procedere, senza che la mia posizione legale venisse svantagiata. Nel frattempo la vicenda della clinica preso uma pega biblica, ispezioni amministrative, richieste de documenti e, per alcuni membri del personale, la sospensione in attesa de chiarimenti. Clare avuto, ogni sostegno. Non perché fosse la dottoressa che mi aveva dito di lasciare. Grant, sebbene quella frase mi abbia colpita profondamente. Ma perché era stata lei a segliere la via della correttezza, quando aveva potuto segliere e o silenzio. Aperso colleghi e amici nel processo, ma guadagnato la mia estima e la mia gratitudine. Sei sono state note. Terribili in quei mi sono svegliata, pensando a sei. Che sarebbe successo se non avessi trovato quella meio sul mio laptop. E o pensiero me faceva venire freddo. $15 per um donatore. $3 que $30 lá picou tessere sum. Mosaico che poteva aver cambiato per sempre la vita de mia filha. Ma poi, serrano matine in cui, la luz entrava dalla finestra e o preparava lá copertina azzurra. Che avevo comprato de nascosto. E o futuro é stato una. Lata Trey, angoscia e attesa promessa. Alla fine, o giorno do parto é arrivato in una mattina de pioggia. O gdato verso Helios Pedele, com Vivian, accanto a mim, com a cartelina medica sato eu braço e la lista. Dei contatei, pronta sul telefono. Claire era ele, presente, e mia compagnata per tutti la fazi. Ela induzione e durata ori. E o dolore é stato intenso. Mas era quella, rite intorno, a mi che rendeva, ogne contrazione, parte de una promessa mantenuta. Quando mi è stata posta trea lá, braça per la prima volta, o capito chetuti e documenti, e discorsi, la prove, non erano scendiu, contorno de um momento pi, vero, la bambina pianto, forte, e poi, trovato, e o mio seno. Come se fosse stata predisposta, per questo, ele o guardata, e o saputo che, la giustizia non avrebbe fatto sparire o passato, ma avrebbe demolito, e o piano, che, aveva messo in pericolo la sua vita. Non voluto sottoporre la neonata, a esame publiciu dichiarazione, de natura genética, não era necessário. La minha maternità, não mai avuto come metro, um teste externo da esporre a comente. O voluto Sheila Bimba crescesse em um ambiente de cura. Dava lá responsabilità, e l'omor, contasseru pi, de una parola sum. Um faglio, per me, a celta d'esser mãe, ele avevo, guiar fatá, molto tempo prima de vedela. Era la celta de prender-se, cura, de esse presente, de meteri e o ben altrui, davanti ao próprio orgulho. La vita dopo parto, e stata lenta, e tenera, e o tempo se disteso in soni rubate, panoline da cambiare, visite de parente chei, avevano preso,
parti divers nela, vicenda, e che, ora se limitavano a guardare com afeto. Mia madre, e diventata, la compagna del notte. Mi insegnato, truci pazzi, che sembravano, antici e utilissimi, cucinato zuppi e raccontato storie. Rosalin, è venuta qualche volta per assicurarsi che i dettagli legali procedessero. Sandra mi inviato, aggiornamenti senza perdere mai la misura di professionalità e affetto. Claire è venuta a visitare la bimba, come se volesse assagggiare, e o fruto di quello che aveva aiutato a costruire la vita. Com o tempo, la rabbia si è trasformata em qualcosa de pi, e útil la determinazione a non lasciare che la mia esperienza restasse isolata. O cominciato a parlare com Alterdam, a condividere pesi dela, mia storia in ambiente riservati, a consigliare consigliare-se qualcosa non tornava non mai voluto, diventare exposizione pubblica dela, mia ferita. Piuttosto, o certo de utilizare la mia esperienza per aiutare-si potesse trovar-se in situazioni analoghe. O partecipato a incontri dava-se parlava de consenso informato. O spiegato é l'importanza de conservar ricevute e e-mail. E o sottolineato che spesso la verità se nasconde nel pieg dei numeri. E o processo judiciário che seguito não é stato. Film de chiusurinet, sei sono stati, momenti di stalo. Richieste de integrazione documenteio, deposizione, controinterrogatori, grant e stato, arrestato. Affrontato, accusei, ora sono, parte de procedimento. Não posso afirmare que existe definitivi o durate, de pena perché non é, e o mil campo, e perché. Secondo la regole de prudenza, não posso dare sentenze, definitive, su questioni, in corso. Posso per, diercei, e o sistema reagito, alle prove, che sono state, presentate e che alcune. Persone della clinica reno, collaborato. Per chiarire responsabilità, e rule. Deve serviva cooperazione, ela abbiamo cercata. Deve serviva rigore. Se ai se amo rivolte ali, autorità competente. Lung da miela idea de Schilder, que esta página com senso de triunfo personale. La cicatrice rimangono, la consapevolezza che qualcuno vobia potuto. Pensare che la maternità fosse uma mer. La ferita de scoprire uma relazione costruita o che su calcoli. La diffidenza che a volte torna o sorgere de richieste pouco chiare. Ma accanto a quel feritse ma città di recostruzione, la fiducia ritrovata in persone, come Claire e Rosalind. Gli abibrasi veri, dela, mia famiglia. La dolcezza de uma bimba che, ogne jornal, me insegna quanto si, potente o gesto de prender-se cura, espesso michidono cosa significhe. Per me, famiglia ora, não é uma definizione teorica. E pratica. Família e tres arriva, quando eu mundo frana. Este cambia, e panoline, de not senza calcolo. Este te defende, quando la verità e escomoda. E, te disse lá, verità, a que, se é, difficile. La família é aquela comunità de persone che, per non, havendo legame de sangue, se algono de restare. La, mia bimba, guiar, pi, de uma família. La mia famiglia de origine. Dante errano combattuto comi, amici scerrano sostenuto, ele evidenza e professionisti scerrano messo. La loro competenza ao serviço do bene. Nessun teste genetico pu, misurere, questo, a volte penso, a la dottoressa, che aveva, spento, e o monitor. La sui parole, devi lasciarlo, arono dure. Ma non erono vuote. Erono invito alla sopravvivenza, non uma sentenza moral, ma uma valutazione pratica. Exortazione, a mettere, ao centro la cura. Non la recordo pai,
come lá dana che me aveva buttato, a de doce um destino, ma come lá professionista tia tá, em uma estanza pequena de documente, aveva celto la verità. Se oggi posso raccontare tutto questo non è per rivalsa, ma perché credo, che la verità, quando è chiara, protega. Non voglio che la mia storia sia letta solo, come a cronaca de um tradimento econômico, e la cronaca de um percorso cheio portato alla celta de proteger uma vita. É aqui um monito. Fidar-se é humano, informar-se é necessário. Conservare traxe, scidere, spiegazione. Legere la clausole dei contratti con la stessa tensione con cui si leggono i segnali del affetto. Sono atti di cura pratica. La violazione do consenso in ambito. Medico não é uma questione da sottovalutare. Este é de vigilância, e eu coraggio de usare la voce. Quando qualcosa non torna, eppure, tra tutto questo, se é a che spazio pela tenerezza. Ogni mattina, quando apro la stanza della bambina e lá guardo dormire, sou che lá, mia vita, e cambiata, em modo irrevocabile. O suo respiro, regolare, e la prova pi, nitida, cheia. Nonostante o complexo meccanismo de maison che aveva, minaxiato, la sua venuta, la cura prevalso, o imparato chei, la maternità. Pu, esser, uma celta ferma, quotidiana, fatà di gesti noiosi e meravigliosi, come cambiare uma copertina ou raccontare uma filastroca. Qualche volta, qualcuno mi chiede se ricomincerei a fidar-me. Respondo, che la fiducia não é mais cieca, se construísse e se valuta. Ora o pi, strumenti per riconoscere, segnali e per chiedere trasparenza. Ora sou xenon é um falimento, chiedere protezione legale o ascolter. Consigle quando se decide um percorso medico complexo. Mas, soprattutto, sou che la mia capacità di amare non è stata scalfita dalla fraude, ao contrário, e diventata pi, matura pi, capace de segliere sei ai, chei, protegge chi sto amando. Se é um bilancio che, voglio lasciare che ascolta, que esta storia è semplice, documentate, curei, chiedet, aiuto, non state, da solicon, e do bichei. Vodono, se sospettate, che qualcosa, non quadre, prendete a pipunte, salvati meio, feite copie, del ricevute. Se potete, parlate com um profissionista che vi ascolte senza, pregiudese. É l'esperienza mi insegnato che, la verità, non sempre arriva, de colpo. Molte volte se rivela, come um assemblagem de detta glitchei, messi insieme, diventando inequivocabile. Não intengione de chuder, questo capitolo, comparou-lhe de vitória o sdegno. Voglio chiudelo com uma promessa. Continuer, aprender-me cura dela mia bambina. Continuer, a tradurre lá, de e rabia, e util, quando serve, e continuer, a ricordar, chei, la família. É um ato cotidiano, se siete arrivati fin que, grazie per havermi ascoltata. Se questa storia seis parlotto, potete trovare alter testimonianze, si meli sul canale. Se volete, condividere a vostra experienza o lasciare um commento, fatelo com gentileza, menos ogne história, ogne salvataggio, conta. La vita prossegue, la mia bambina cresce, e ogne giorno mi insegna lá. Definizione pi, pura de família. Ci te segli, ci te custodisse, e ci construísse com vati, uma casa de piccoli gesti. Não ei o DNA, a fera uma mare. E lá cura, se posso lá servir com imagine. La próxima volta, che sentirete, um quadro e batere. Ricordate vi, che quel suono epi, prezioso de qual siase, cifra, e che protegerlo. E, espesso, é l'unico, conto da vero, importante da saudade.